E.A. Sport, è in giro Settimana scorsa non c'è stato il pronostico perché il Napoli non ha giocato E quindi non abbiamo pronosticato il Napoli Intanto io me ne scendo un pochino Così va bene, va meglio, così mi vedete meglio E invece andremo a pronosticare questa settimana la partita tra Roma e Napoli Vediamo la classifica, noi siamo quinti, loro sono secondi 47 punti per noi, 53 per loro Quindi abbiamo un po' di distacco, quindi una bella vittoria ci servirebbe Quindi mi sa che contro la Roma non possiamo perdere Abbiamo con Gonzalo Higuain a 13 gol, il nostro miglior marcatore Mentre a loro Adem Lijalic con 8 gol La Juve ormai se n'è andata, vabbè, non ce ne fotte po' La notizia che volevo leggervi quest'oggi è appunto questa L'imperativo di Baldissoni, Roma-Napoli, sia una festa dello sport Infatti ragazzi invito a chiunque vede questo video prima della partita E sta andando a vedere la partita Ragazzi comportiamoci bene e anche i tifosi della Roma comportiamoci bene Facciamo sì che lo sport diventi una festa e non sia un modo solo per fare baldoria Che poi possono succedere brutte cose Quindi ragazzi viva lo sport ma soprattutto viva la festa dello sport Bravo, no bravo, sei molto bravo E quindi Napoli-Roma, noi Amsic con la maglietta classica azzurra Allora la maglietta classica rossa O vogliamo mettere quella nera? No, Barillo Wow, Barillo è già quella di quando la Roma vince lo scudetto con il grande Francesco Totti Tra parentesi nella Roma c'è uno dei miei giocatori preferiti Che è appunto Francesco Totti Quindi ancora di più gemellaggio Cinque minuti, esperto, pioggia, stadio olimpico Guido, pantaloncini e l'arbitro Quindi andiamo subito, subito Ah, no, i cagati sotto e i drogati Vediamo i nostri drogati Zero, nessuno si è preso un po' di droga Come mancano pochi droghi Che la vita è bella, non vi drogate Solo cagati sotto che sono Calegion e Maggio E quindi speriamo che non cagino troppo Perché sennò poi la puzza fa giocare male anche gli altri giocatori Mica puzzo sempre così Ma pure peggio Bene, andiamo quindi a premere X L1X E durante questi giochetti come al solito Come già fatto prima per la realtà Vi invito anche ad essere civili ragazzi nei commenti Noi tifiamo Napoli Ma come dico sempre io Portiamo rispetto per tutte le tifoserie Tranne per quel manichino che l'ho ucciso Quindi tifosi del Napoli sì Ma rispetto per tutti Forza Napoli e forza lo sport Viva la Serie A Bene L'ho buttato a terra tutti e quattro i bianchi Bene Bene Quindi non perdiamo Sicuro non perdiamo Lo so già Non possiamo perdere Roma-Napoli Stadio Olimpico di Roma Ma come al solito coreografia spettacolare dai tifosi della Roma Pierluigi Pardo e Stefano Nava al commento Sono stati protagonisti di un'emozionante testa a testa per le posizioni di vertice Esatto esatto Siamo ad un testante Vabbè adesso non vi siamo a quinto posto Però per un lunga parte del campionato Napoli, Juve e Roma Lottavano per la testa del campionato Ormai la Juve se n'è andata e non ritorna più Col treno delle 7.37 E poi E quindi niente Quindi ormai Roma e Napoli devono appiccicarsi Non incollarsi ma Litigare Per il secondo posto La formazione della Roma Ma qual'è la formazione? Cheso Bissianopulos Cassanopulos Cassachitis Bissanis Dagatas Bichinis Mantagas Con De Santis BNBA Olebas Manolas Florenzi De Rossi Piani Cinegola Nialic Dumbia E Gervinho Mentre vediamo che si stringono la mano I giocatori C'è neanche un provolacchio Uno con il provolacchio Per il Napoli Andujar Maggio Albiol Coulibaly Goulam Giorginio Fradesceme Ronaldinho Lopez De Ces Gabbiadini Marechiaro Amsic Cale John E il Pepitone Higuain Bene Higuain bestemmia un po' con Amsic Oh con la canta Dice le parolacce Ehm Arbitro con i pantaloncini Perché il pantalone lungo gli faceva troppo caldo No basta me ne scendo Ok Riprendiamo la partita Vai Si parte Avanti Napoli Avanti Napoli Siamo tutti Con te Ed ecco subito Giorginio Ofrato è scema Il Ronaldinho Che con un giochetto cerca di portare la palla lontano Da Dal difensore romano De Rossi De Rossi Eh Attenzione a Gullam Gullam Recupera un pallone grandissimo Anche con un po' di fortuna Quindi con un po' di Gullam Rimessa laterale Gullam sempre a batterla Gabbiadini verso Lopez Per Giorginio Ofrato è scema E Ronaldinho Ma l'anno mi chiede biva L'anno mi chiede biva Vammo lì Lopez Il pupone Francesco Totti Attenzione Amsic È da solo in aria La dà in mezzo E GOOOOOOOL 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 Che azione Il pepitone 1-2 Con Amsic Infatti lo porta a cavalluccio Dice un ball Roca Val E' facile Enus Ball E chi GOOOOOOOL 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 Oh ma che stai ingerando la miseria Allunque a fighi Che sto manero Questo sapere Grandissimo Il portiere non ha visto proprio NIENTE Ah ma quello è De Sandi Si ci ha fatto segnare Perché con Napoli Ha fatto un bel campionato No non è vero Non ci ha fatto segnare Niente Grande Gonzalo Higuaino Il quattordicesimo Porta in vantaggio Il Napoli Grandissimo gol 1-2 Un'azione proprio Magistrale E ancora adesso Ole Bass Comunque non ho fatto Auriemma Però non lo faccio Perché si è portato fortuna Fino ad essere che subito segnano De Rossi Attenzione Gervinio Ho frate scemi Giorginio Che ho frate scemi Ronaldinho Attenzione a De Rossi Colpo di te No Vengo l'anni da solo Giorginio Giorginio gli toglie una palla Ah meno male Sembra che ho scorreggiato Fatto di Io mi credo che era una scureggia Invece mi sono cagato sotto Amsic Ruota da solo O senza Cioè fai giochetti Quando non c'è nessuno davanti E perde la palla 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 Ancora medicina per il mal di gola Nainggolan Verso Pjanic Che piano Pjanic Cerca di arrivare in area Attenzione a Pjanic Il culibali gli toglie una palla Anche a lui Tutti i castrati I giocatori della Roma Amsic Iguain Vai Iguain Vai Iguain Vai Iguain Vai Iguain Vai Iguain Vai Iguain Eeeh Grande Pa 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 Iguain Ancora lui Ancora lui Ancora lui Guarda che sta combinando Oh vada là Bravo 92 minuti di applausi Ma no se si gillava con il gol Proprio si gillava Comandavamo noi tutto qua poi Ma voglio pigliarti così Dumbia Il fratello di Dumbo Dumbia No la sorella di Dumbo Me ne dovrei scendere lo so Attenzione Dumbia Ma c'è la miseria Sembrava una scimmia Attenzione Nengolan Verso Iagli Il capocannoniere della Roma Attenzione Caleggione Vai Caleggione Vai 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 Fine primo tempo Fine primo tempo Sull'1 a 0 Per il Panoli In Napoli Gol di Iguain Azione straordinaria Vediamo un po' Togliamo Caleggione Che l'ho visto un po' Un po' fuori fase E mettiamo C-O-C Mertens pure De cagato sotto Ci abbiamo zappata Un po' Mettiamo zappata Su a destra Lo so che è attaccante Però Questo non è alti metting Quindi Può darsi che va bene Ma non staremo a fare una cazzata Vediamo cosa succede Zappata per Caleggione Pioggia pesante Infatti Pasquetta Pasquo Attenzione A De Rossi Pjanic Vai adesso lo facciamo Aurem Grazie Salvatore Che dopo Tutto il primo tempo In silenzio Mi passi la linea Ed eccoci qua Giorginio Verso Superbike Maggio Attenzione ancora Vediamo Il Pepita Iguain Si fa togliere la palla In zona d'attacco Gabbiadini Gabbiadini Eh si Mi ero trasformato in Salvatore Intanto Salutiamo Aurem Ciao Raffaele La prossima collaborazione La facciamo con Aurem Facciamo un'intervista A Raffaele Aurem Magari Verso Gabbiadini Sulla fascia Rientrare Grande Ancora Nooo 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 Oh ma ci fa tu ciuffa Le super me Nooo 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 Oh le basse Verso Gervinio Ancora Alla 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 Le alici Attenzione Non facciamoci Palleggiare Nooo Ma porca Di una miseria Facciamoci Palleggiare Nooo E saliamo di nuovo a piano di sopra Ma porca di una miseria Ma tu hai capito che per te Mettiamo a frenare A capa sotto Ma sta band di scima La verità è che la satanabla Una band di scima Siamo di nuovo in parità Grazie al gol del nuovo Ma va a fare nuke Giorginio Ancora Verso Higuain Vai Pepita Vai Cerchiamo di ripetere la partita Com'era prima Ehi si che Cacchie Massaggia Cacchista Giorginio Verso Higuain Che prova ad andare all'indietro Amsic cerca di farsi Vedere Ma perché Ma perché Ma perché Ma perché Manno farsi Tu beleno ogni voto Perché Perché devo buttare Sempre il veleno Di cacchio 5 minuti al fisco finale Situazione di parità Ho le pass Posta mal No No Dumbia No Dumbia Mannaggia Mi sei di acerito Acerito è una strunzata Buon intervento riflessivo No Perché Ho le pass Mannaggia Vada Tu il cos Che cacchie Che cacchie Era questo B-Wa B-Wa W-Wa W-Wa Toglietegli la palla Toglietegli la palla Un solo minuto di recupero Sto curnutel Arbitre Fammi fare una sostituzione Capace che dà di più Mettiamo a Gargano Posti Gabbiadini E poi a De Guzman Posti Amsic Vai Ma che stiamo già Sici Che sto curnuto Che Gervinio Mentre di EMP Gervinio Puoi passare Ma io Puoi passare Stavo vincendo Porca trotto Non aveva fatto Uriam Non lo dovevo fare Naccia Misera Mannaggia O scassi Tutto E vabbè ragazzi Finisce così Termina con un pareggio La partita tra Napoli e Roma No A me pare Vincere Roma Speriamo che nella realtà Vada un po' meglio Intanto me ne scendo Ah Perché non si può pareggiare Grazie ragazzi Come al solito Di aver visualizzato il video Se il video vi è piaciuto Cliccate un bel Mi piace Condividete su Facebook Twitter Google Plus Ovunque voi vogliate Non dimenticate di iscrivervi Alla pagina Facebook Degli Amendola Brothers Trovate il link in descrizione Iscrivetevi al canale Se non siete iscritti Per tutti i pronostici del Napoli E tanti tanti video ancora E come al solito Se per caso Perché può sempre capitare Che il video non vi sia piaciuto Se non vi sia piaciuto Da parte di Dumbia Il fratello No La sorella di Dumba Madonna Madonna Grazie ragazzi E al prossimo video Ciao Adio